Ora sono triste, tali sventure un Dio aizzò su di me, tutti i nobili che hanno potere sulle isole e che abitano la stessa Itaca chiara nel sole mi fanno la corte a me che non voglio e la casa distruggono e si chiedono nozze e io aggomitolo inganni. Prima un Dio mi ispirò di rizzare un grande telaio nella casa e di tessere un drappo sottile e assai ampio e ad essi dicevo senza esitare, Giovani miei pretendenti, poiché il chiaro Odiseo è morto, aspettate pur bramando le nozze che finisca il lenzuolo, il sudario per l'eroe Laerte, per quando lo coglie il funesto destino della morte spietata, perché nessuna delle achee tra la gente mi biasi, mi seggiace senza un lenzuolo, un uomo che tanto possiede. Dissi così e fu convinto il loro animo altero, ma io di giorno tessevo il gran telo e di notte con le fiaccole alato lo disfacevo. A te, donna, pur così saggia, ordino questo. Subito, col sole che sorge, si spargerà la notizia dei proci che ho ucciso dentro le case. Tu, salita di sopra, con le donne tue ancelle, restavi, senza vedere nessuno e fare domande. Disse così e infilò sulle spalle la bella armatura, svegliò Telemaco, il bovaro e il porcaro, ordinò a tutti di prendere le armi di guerra. Gli ubbidirono, indossarono le armi di bronzo, aprirono le porte, uscirono. Odisseo li precedeva, vera luce già sulla terra, ma Atena, nascostili dentro la notte, li guidò celermente fuori città.